Musica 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 Ma la pubblicità del EME Sarà bene Aspetta un attimo Cosa c'ha in mano, Fanchetti? Ah un martello, proviamo vai Musica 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 Keep me thinking that we almost had it all The scars of your love They leave me breathless I can't help feeling We could have had it far Sì? Eh, che c'è? Che vuoi? Allora, una fiesta Capà, c'è un colorito intimo Grazie, no? Grazie Vai, vai, ci vediamo Amore, è pronto Papà, papà, mamma mia, ti muovi Arriva, amore Ticlo, reo, active Gel Baccala No Registrando, eh Quando sei pronto Si taglia, si taglia Che sei? Gel Ma non l'ho seguita, cazzo Diclo, reo, active Eri di genere No Diclo, reo, active Sì, muovi Ma non l'ho seguita, un 것도 Ma non l'ho seguita Sì, muovi Ti, muovi Ma non l'ho seguita Tio, muovi Non l'ho seguita